Amici e amiche della Lega Nazionale Dilettanti, benvenuti al Centro Sportivo Certosa per l'ultimo atto della regular season della Serie C femminile. Siamo nel girone C e tra poco si affronteranno la Roma di mister Simone Lascaro ed il Gatteo a Mare in piena lotta per i playoff. Ma prima di passare al campo, sentiamo le parole dei due tecnici. Con Simone Lascaro, tecnico della Roma Calcio Femminile. Mister, ti chiedo subito, al di là del risultato di oggi, ininfluente ai termini della classifica, che stagione è stata? Quanto sei soddisfatto di questa stagione? Ma io non sono mai soddisfatto, secondo me è stata una stagione veramente troppo altalenante. Oggi potevamo giocarci il playoff come lo stanno giocando loro, a domenica è andata male e quindi testa bassa e dobbiamo ricominciare da questa partita per il prossimo anno. Immagino, e infatti ti chiedo come hai preparato la sfida, perché credo che vogliate chiudere in bellezza con una vittoria questo campionato, questo percorso. Sì, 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 io ci siamo sedute con le ragazze e ci siamo dette che questa deve essere una partita dove tiriamo fuori l'orgoglio e deve essere una dimostrazione che noi non siamo secondi a nessuno e se abbiamo fatto non male perché comunque il campionato andava molto bene a livello di classifica, però potevamo fare di più è solamente per dei meriti nostri, insomma. Grazie mister, in bocca al lupo. Grazie. Con Andrea Parlani, il tecnico del Gatteo a Mare. Mister, mi collego alle sue parole. Quando giochi a calcio devi pensare a divertirti e farlo con serenità. In una settimana così importante, come ha cercato di trasmettere serenità al suo gruppo? Allora, prima di tutto, gli allenamenti di questa settimana non sono stati pesanti, non sono stati con un'intensità enorme per due motivi. Il primo per non caricare troppo le ragazze. Il secondo perché anche con leggerezza comunque ti puoi allenare. Abbiamo fatto giochi, esercizi che comunque ti allenano ma hanno portato la mente a essere un pochino più spensierata. Avete guidato una grande cavalcata, soprattutto in questa seconda parte di stagione, aspettando un passo falso delle vostre avversarie che è arrivato la settimana scorsa contro il Monte Spaccato. Quindi ti chiedo come rimanere concentrati in una sfida del genere e quanta voglia c'è di raggiungere quell'obiettivo. Allora, non è semplice perché noi abbiamo all'attivo solo 2 sconfitte e con solo 2 sconfitte uno si aspetta di essere primo o comunque, no, come siamo noi a 2 punti dalla prima. Nuova Alba e il Celtic hanno fatto un campionato veramente importante e noi con Nuova Alba abbiamo vinto sia andata che ritorno, quindi quella classifica accorciata è dovuta anche a questo atteggiamento e questi risultati. E col Celtic purtroppo all'andata abbiamo perso 1-0 per una disattenzione, ma al ritorno abbiamo fatto un 1-1 combattuto molto bene. Prima di Pasqua avevamo tanti punti di distacco, quindi diciamo che gli inciampi sono stati parecchi dall'altra parte. Noi abbiamo cercato di fare il meglio possibile, noi guardiamo partita per partita. Le ragazze quando da piccole hanno iniziato a giocare a calcio, no? Hanno dovuto sforzarsi, fare gomitate anche con i maschietti per poter arrivare da qualche parte e dico loro ogni giorno voi dovete giocare per voi, per la maglia, per la società, ma soprattutto perché è un gioco e bisogna divertirsi. La ringrazio, in bocca al lupo. Grazie, grazie a voi e buona estate. Insomma, eccole qui le parole dei due tecnici. Simone Lascaro per la Roma, sicuramente un po' amareggiato per questo finale, per la sconfitta sul campo dell'Ascoli che li ha tirati fuori dalla lotta per i playoff, e invece un emozionato Andrea Parlani che si è regalato in questo finale il sorpasso ai danni del Celtic Boys e che adesso occupa la seconda posizione a 45 punti. Può succedere di tutto in questo finale. Sicuramente passa qui dal centro sportivo Certosa il futuro ai playoff del Gatteo a Mare. Andiamo a leggere e a vedere in grafica anche le formazioni delle due squadre. Gatteo che si presenta con Aliquo tra i pali, linea difensiva con Ciavatta, Paulinelli, Gallina e Monetini, al centrocampo Buonamassa a guidare in regia con Baldini e Fornara ai suoi lati, davanti a supportare Galli sulle fasce Angeli e Fancellu. Eccola la Roma di Simone Lascaro con Di Lettuso invece tra i pali, a destra Falvella, Capitta e Mileto centrali, Grosso sulla fascia sinistra
e i due centrali di centrocampo Conti e Centini, Farnesi tra le linee con la maglia numero 7, De Leonardis a destra, Grossi a sinistra e davanti Bomber Coppola. In grafica vedete anche la formazione con il nuovo Alba che guida il girone C a 47 punti, Gatteo a 45 con lo spavento del Celtic Boys che proverà in quest'ultima gara a provare a scavalcare di nuovo le emiliane. Questi gli appuntamenti: Casolese Ascoli, Riccione Reggiana, Jesina, Celtic Boys, Monte Spaccato, Grifone Giallo-Verde, Nuova Alba contro Chieti e la partita che stiamo seguendo in diretta, Roma Calcio contro Gatteo a Mare. Ancora qualche minuto prima dell'inizio del match. Intanto vado a leggervi anche le panchine a disposizione per la Roma: numero 12 Vitaletti, Copia con la 13-14 Giacobbi, Gallo e Ruocco 15 e 16, 17 Bortolini, Rotondo con la 18-19 Dallago che ha deciso tra l'altro la gara d'andata, e con la 20 Mancini. A disposizione invece per mister Andrea Parlani, numero 7 Mengonzi, numero 9 Plechero Veronese con la 21-22 Magalotti, Semprini e Sanchi con la 23 e la 29, 77 De Carli, 81 Campi. Come vi dicevo, Roma che non ha più nulla da chiedere a questo campionato, ma sicuramente vorrà chiudere con una vittoria in bellezza. 12 i successi, 3 i pareggi, 6 le sconfitte per mister Simone Lascaro. È un quarto posto ormai blindato a 39 punti, meno 5 dal Celtic Boys, terzo in classifica, e più 4 dal Grifone Giallo-Verde, mentre il Gatteo a Mare ha registrato soltanto 2 passi falsi in questa stagione, uno con i Celtic Boys e l'altro proprio con la Roma, come vi dicevo in precedenza, con il gol decisivo siglato da Dallago. Bene. Bienvenido. ¿Cómo dice? ¿Cómo dice?
E tra gli applausi, eccole le due squadre che raggiungono il centro del campo insieme ai direttori di gara. L'arbitro è il signor Andrea Vitiello di Ostia Lido, l'assistente affronti Federico, anche lui di Ostia Lido. E per concludere della stessa sezione Mattia Manciagli. Squadre in fila al centro del campo. È tutto pronto dal Centro Sportivo Certosa a vivere quest'ultima 22esima giornata del girone C di Serie C femminile. Il saluto tra le due capitane Chiara Farnesi e Anita Angeli. Quattro gol per la trequartista di Simone Lascaro, 10 invece le reti segnate dalla capitana del Gatteo a Mare. Un bottino importante per il percorso della squadra di Andrea Parlani. Il saluto con le panchine. Adesso siamo veramente a momenti dal fischio d'inizio. Daniela Alarcón. Saludito para mi amiga Kelly y su cumbia show. Hola Kelly, bienvenida, bienvenida a la gente de Esport Guacho, Guacho.
Chai. Buona venita, Chai. Oh, Chai. Sarà la Roma a dare il fischio d'inizio. Attaccherà dalla destra verso sinistra dei vostri teleschermi con completo bianco. Da sinistra a destra invece il Gatteo a mare, maglia rossa, pantaloncini blu. Le ultime indicazioni di Capitan Angeli alle sue compagne di squadra, un match che vale tanto per loro. E Coppola a muovere il primo pallone del match. È iniziata la sfida del Centro Sportivo Certosa con il primo rilancio lungo, il pallone servito di testa verso Baldini che prova a lavorarlo. Fallo laterale per il Gatto a mare sotto la panchina di mister Andrea Parlani. Lotta Fancellu nel traffico, guida e poi riapre a destra. Calcola male la direzione, il pallone arriva comunque a Ciavatta che può salire. Un passo indietro, si riparte da Paolinelli, sguardo in avanti e lancio proprio per far correre Ciavatta. Larga a destra, arriva sul fondo, mette il cross, ma non trova il centro dell'area di rigore. Pallone sul fondo, rinvio per la Roma. Subito un primo spunto del Gatteo a mare sulla catena di destra nel primo minuto di gioco. E Di Lettuso lascia il rinvio a Capitta, che va profonda, trova Farnesi, ma il pallone è già stato riconquistato dal Gatteo a mare che sviluppa stavolta dall'altro lato. Lancio di prima al centro dell'area, prova a metterci una pezza Grosso che raggiunge prima il pallone di Galli che commette fallo, calcio di punizione per la Roma. Direttamente in fallo laterale. Il rilancio di Mileto. Ciavatta con il pallone tra le mani, cerca spunti. Viene incontro proprio Galli, colpo di testa e cambio rimessa. Rosso va profonda, recupera Fornara e poi la palla alzata alle stelle da Mileto. Colpo di testa di Baldini, prova ad arrivare su quel pallone, lo protegge Falvella e si tiene stretto il fallo laterale. Coppola difende e lancia, lungo per Grossi, arriva prima Aliquo che blocca e la fa sua. Terzo minuto di gioco. Lancio profondo di Aliquo, c'è Galli che va a duellare, colpo di testa in chiusura da parte di Capitta. E poi Mileto a guidare e a mettere ordine. Apertura larga per Grossi, che si appoggia con Coppola. Trovano lo scambio, la tiene viva la Roma. Ancora Coppola, pallone rimessa al centro. Sbuca dalle parti di Centini, che con calma gestisce. Torna da Grosso, pallone largo. Sventagliata di Coppola, a tagliare completamente l'area di rigore. Falvella ripropone, il colpo di testa in chiusura. Gallina, che alza anche lei un campanile. C'è fallo fischiato dal signor Vitiello ai danni di Fancellu. Calcio di punizione per il Gatteo. Nella propria metà campo resta alta a pressare la Roma. Per Aliquo, che può controllare senza problemi. La gioca lì vicino.
Non c'è lo spazio per il passaggio verso Ciavatta. Arriva adesso. Bello il pallone sulla corsa della numero 20. Angeli alle sue spalle. Ciavatta continua e insiste lungo la linea laterale del campo. Guadagna fallo laterale. Angeli. Si gira il capitano del Gatteammare. Fancellu. Prova a puntare Falvella. Fancellu ancora la sposta sul mancino. Mette il cross a rimorchio. Riesce a mettere una pezza capita e poi pallone allontanato proprio da Falvella. Resta vivo ancora per il Gatteammare. Colpo di testa. Lascia le tre, il tridente in avanti Simone Lascaro. Pronto a punire in velocità. Palla che arriva facile per Dilettuso. Prova a velocizzare il rinvio. Farnesi cerca la corsa di De Leonardis. C'è spazio per il cross. Arriva in ritardo sul pallone De Leonardis. Il pallone esce direttamente sul fondo. 5 minuti e 40 del primo tempo. Ancora nessuna occasione nitida. A parte il tiro arrivato meno di un minuto fa. Facile, leggibile per Dilettuso. De Leonardis finisce a terra, lascia giocare Vitiello. Farnesi va a lottare su questo pallone. Arriva prima Fornara e allora sviluppa il contropiede del Gatteammare, che prova ad andare verso sinistra con Fancellu. Pallone a tagliare la profondità, lo protegge e lo porta sul fondo Mileto. Rinvio. Se viene Oscar de León. Sabroso. Ancora Capitta lì vicino, Ay, ay, ay. che si occupa del rilancio. Stavolta gliel'ha toccata Dilettuso. Fornara in avanti Mileto. Si passa da Grossi, di prima per Farnesi. Nel traffico molto bene la 7, occhio perché a destra è già partita Falvella. Il pallone in direzione di De Leonardis, sovrapposizione della numero 2. De Leonardis invece cerca di servire Coppola e riesce a guadagnare il primo corner del match. Quando è in corso l'8º minuto di gioco. Se ne occupa Capitan Farnesi. Arrivano le torri, ecco Mileto leggermente fuori dall'area di rigore, pronta ad invaderla. Il movimento della 6 verso il secondo palo. Il cross teso, la blocca Aliquo. E subisce anche un fallo, secondo il direttore di gara. Probabilmente una spinta lì nel mucchio, nell'arietta piccola. Il rinvio di Aliquo. Rimbalzo, doppio rimbalzo, poi lotta da terra. Proprio Galli. Ottima gestione di Grossi, che poi mette un pallone splendido per Farnesi, che cerca di scavalcare con un pallonetto, disturbata nel momento migliore, nel momento del tiro. E allora Aliquo blocca. Spavento per il Gatteammare. Ancora un rimbalzo. E poi Capitta. Falvella manda avanti. Non abbastanza, il pallone resta nei pressi della tre quarti del Gatteammare. E poi è Angeli a subire forse una mano alta sullo stacco, fallosa per il signor Vitiello. E quindi un calcio di punizione interessante per Gatteammare. Vamos a recibirlo con todo. El Día del Trabajador lo vamos a pasarla bien. Con grupo, con orquesta. Este 1 de mayo
A partir de las 8 de la mañana hasta las últimas consecuencias. Ne mette 2 in barriera di Lettuso. Siamo tra i 20 e i 25 metri. Arriva il fischio. Si attende ancora. La punizione battuta troppo alta da Paulinelli. Non crea problemi né a Di Lettuso né alla sua difesa. Altro tocco corto per Capitta e rilancio. In palleggio alla grande Coppola. Prova a riallargare. Soltanto uno stop e poi il pallone riconquistato da Gatteo Mare. Resta in pressing la Roma e lo fa pericolosamente perché questi palloni sono tutti rischiosi sul palleggio del Gatteo. Qui Angeli ringrazia il suggerimento di Ciavatta, dosato leggermente troppo lungo. Grosso alla battuta. Si avvicinano in 2, il pallone sfila e diventa facile lettura per Paulinelli, che però lo svirgola in fallo laterale. Giulia Cohen. Allá para Joel que lo pedías la música del gran combo. Grossi vince il primo duello, poi arriva puntuale Baldini a mettere ordine. Paulinelli. Il pressing di Coppola che riconquista, cerca Grossi al limite dell'area, altro stop così così. E allora sviluppa di nuovo da Ciavatta, il Gatteo a Mare. Si è allargata Galli. Taglia al centro che crea spazio per l'inserimento di Fornara. Lascia lì, c'è Fancellu. Ancora Galli, limite, riapertura, tocco morbido. Arriva sporco dalle parti di Fornare. Allora blocca Di Lettuso. Ha fatto muovere qui il suo scacchiere, mister Andrea Parlani, con Galli che è venuto a prendersi il pallone incontro. Nel frattempo è stato fischiato un fallo in favore della Roma. Galli che si era allargato a destra insieme ad Angeli, ha lasciato centrale l'inserimento per Fornara, che aveva spezzato in 2 la linea tra centrocampo e difesa della Roma. Batte Grossi in 3 che arrivano sul secondo palo, il pallone spiove e poi viene allontanato dalla difesa del Gatteo. C'era anche fuori gioco segnalato dall'assistente. Se ne occupa direttamente Aliquo, che chiede alle sue compagne di salire. Rilancio che spiove proprio preciso al centro del campo. Lotta Coppola, la porta avanti con la coscia, poi corsa, si allarga ancora la numero 10, bella la scaloppata, poi pallone a rimorchio, arriva buona massa ad allontanare col mancino lateralmente, continua ancora Farnesi che perde un brutto pallone, allora si sviluppa il contropiede del Gatteo, pallone a sinistra per Fancellu, anche lei a tagliare Fornara. Buono lo stop, orientato, cross, secondo palo, ci arriva di testa Capitta e riesce a salvare l'inserimento sul secondo palo. Qui fallo fischiato, stava andando in contropiede la Roma. Soltanto un provvedimento verbale del direttore di gara. E lì le lamentele di mister Simone Lascaro, che voleva il vantaggio. Claro que
Capita. Buona massa. Ripropone in avanti. Fancellu. Paulinelli. Largo per Angeli, arriva in ritardo su questo pallone. Anche qui ha qualcosa da dire il capitano alla sua compagna. Grosso. Bella imbucata questa. Ottima anche la gestione di Centini, che si affida al proprio portiere Di Lettuso. Destro largo, riesce a tenerla in campo De Leonardis, anzi Falvella in questo caso, pardon. Sotto gli occhi del suo tecnico. Rimessa affidata al gatto a mare. Fancellu. Tocco all'indietro. Pallone teso che fa un rimbalzo, diventa velenoso in questo caso per Mileto, che riesce ad allontanarlo soltanto in fallo laterale. Superato il quarto d'ora, sempre 0-0 e nessuna grande occasione. Movimento di Baldini. Pallone restituito. Cross al centro, Mileto alza un altro campanile, poi colpo di testa, ancora Mileto a spazzare via. Insegue Monetini. Si accontenta di ottenere il fallo laterale. Scappa via Fancellu, poi Sombrero, entra in area la numero 10, ancora Fancellu a tamponare. C'è Centini. Altro pallone allontanato, altro fallo laterale, sempre dalla stessa posizione, il terzo di fila. E occhio perché resta a terra una ragazza di mister Simone Lascaro. È proprio Falvella che allarga le braccia, probabilmente una botta sulla bocca dello stomaco nello scontro di poco fa. Per fortuna nulla di grave per la numero 2. Si riparte dal fallo laterale per il Gatteo. Altro spunto, stavolta di Baldini, calcio di punizione, messa giù proprio da Falvella. E la solita Paulinelli che va ad occuparsene. Vuole soltanto Conti in barriera di Lettuso. Il resto a saltare. Che ci sono 1, 2, 3, 4, 5, 6 maglie rosse. Parte il traversone proprio verso Di Lettuso. Riesce a metterci i pugni. La numero 1 della Roma. Calcio d'angolo per il Gatteo. Il primo anche per le ospiti. Stavolta va Angeli con il suo mancino ad uscire. Parte il treno, cross verso Paulinelli che arrivava veloce, poi la conclusione che termina alta e larga. Solo un piccolo spavento per la Roma, altro rinvio recapitato a Di Lettuso. Capita da una palla scomoda, c'è Angeli che la tocca soltanto e poi rilancio profondo. Mette il piede ed esce Mileto a lottare Farnesi. Fornara insegue ma non arriva, si dispera la numero 15. Da uno sguardo grosso e poi rilancio
sui piedi di Grossi, che prova ad accentrarsi ed infilarsi nel tunnel. Pallone che arriva verso Conti, lo sporca all'ultimo Baldini. Tocco involontario che arriva tra le braccia di Aliquo, che può dunque poterla bloccare con le mani. Lancio lunghissimo di Aliquo, occhi al rimbalzo, colpo di testa di Capitta, poi il pallone riesce ad arrivare verso Fancellu che lo gira sul fondo, ma era anche in posizione di offside, segnalato con qualche istante di ritardo. Ha tentato la conclusione numero 10 che ha tagliato da sinistra a destra. Mileto allarga Grosso, preferisce invece passare da Capitta. A lei è affidato il lancio, il tocco di Baldini che la lascia lì. Allora va a lottare De Leonardis, corpo a corpo perso, e sviluppo di nuovo verso Fornara, riparte il Gatteo, chiede e viene accontentata Ciabatta. Fornara sventagliata dove c'è Fancellu, pronta a tornare a puntare, sempre a convergere sul destro, poi taccola, lascia lì la corsa di Monetini che prova ad arrivare su questo pallone, ci arriva Monetini, resta lì Fornara, si accomoda il pallone, poi scarica sulla schiena di Mileto che salva la Roma. De Leonardis, occhio all'intervento falloso della numero 9 della Roma. Scontro duro questo. Scontro duro ma non punibile con sanzione disciplinare questa. Andavano entrambe sul pallone e giustamente chi arriva prima poi prende la botta. Paulinelli, lungo, profondo, la torre di testa, che arriva per buona massa e va verso lo specchio di Dilettuso. Il pallone arriva lento e facile per la numero 1 giallorossa. Cerca ancora vie vicine, trova Capitta, se la giusta e lancia dalle parti di De Leonardis. Un po' scordinato il lancio, termina in fallo laterale, altra gamba alta, stavolta il fallo è ai danni della Roma. Commesso da buona massa su Farnesi che resta a terra, si rialza però. Capitano della Roma. El 1 de mayo, el Día del Trabajador, tu día, claro que sí, tu día, el Día del Trabajador. Qualche spruzzata d'acqua in testa con il caldo che invade il centro sportivo Certosa. Siempre con la mejor música, que siempre lucha la casa. Profondo, Farnesi respinge la difesa del Gatteo. Farnesi arriva in corsa, calcia anche Farnesi, pallone alto. Applausi del centro sportivo Certosa per questa iniziativa della numero 7. Si era avvicinata Paulinelli, invece preferisce il lungo rilancio a Liquo. Uomo su uomo per Simone Lascaro. Chiede alle sue ragazze. Altro scontro violento, stavolta la peggio Fornara. Chiama il braccio largo il direttore di gara
da parte di Conti. Si tocca ancora la nuca Greta Fornara. Classe 2006, 20 anni tra un mese per la 15 di Andrea Parlani. Palvella la alza, manca l'intervento Farnesi e allora altra gestione per le rossoblù. Paulinelli deve inseguire la sfera. Occhio all'anticipo da parte di De Leonardis. Si muove Coppola al centro, il pallone per la numero 10. Coppola chiude sul primo e la Roma passa al centro sportivo Certosa al minuto 26 del primo tempo con un gioiello di Coppola, 13 in campionato. Alice Coppola che chiude con il destro sul primo palo e regala l'1-0 alla Roma. Occhio perché siamo già dall'altra parte con Capitta che deve andare a proteggere questo pallone e ottenere il rinvio dal fondo. Doccia gelata questa per il Gatteo. La prima vera grande chance, il primo tiro verso lo specchio della Roma. Vale l'1-0 per la squadra di mister Simone Lascaro. Ancora a lottare De Leonardis. Tocca solo con la punta il pallone. Lancio profondo. C'è Galli che viene incontro anticipata alle spalle da Mileto. Ancora Roma. Grossi, altro dribbling. Lascia continuare il direttore di gara. Apertura per Farnesi. Sviluppa sulla destra. Scucchiaiata verso Coppola che prova a calciare al volo. Svirgola qui la conclusione. È caldo però il destro di Alice Coppola. Centini lotta, finisce giù. Allora continua lo sviluppo del Gatteo. Sul pallone, anzi no, l'intervento di Centini è falloso per il signor Vitiello, calcio di punizione. Qualche metro dopo la linea di metà campo. Si fa in salita il pomeriggio del Gatteo Amare che insegue, vuole inseguire i playoff, ha bisogno di punti nella sfida di oggi. Bello il lancio, occhio alla deviazione a rimpallo che stava per favorire il Gatteo, invece ancora Roma che fa paura in contropiede. Grossi sterza, e occhio perché da quest'altra parte c'è tanto campo per Grosso, la vede Farnesi, Grosso riceve sul destro. Converge, Grosso ha bisogno di un appoggio, trova ancora Farnesi col mancino che si alza troppo e se la prende anche con il terreno la numero 7. Pallone alto. E giustamente il caldo porta al cooling break. Ci fermiamo per qualche secondo al centro sportivo Certosa.
Eccoci di nuovo in campo dal centro sportivo Certosa di Roma. 1-0 comandano le padrone di casa con il gol siglato al minuto 26 da Alice Coppola, il suo 13° gol in questa Serie C. Fallo laterale per le giallorosse. Lotta De Leonardis. Non si mette giù il pallone, ma comunque arriva il fischio del direttore di gara. A punizione per il Gatteo. A lottare Angeli contro Grossi. Duello vinto dalla numero 3 della Roma. Caricata adesso di battere il fallo laterale. Pressione alta delle ragazze di Andrea Parlani. Buona massa. Poi Galli di sponda. Calcia Baldini, il pallone spiova ancora dalle parti di Galli, trova un'altra sponda, ancora Baldini che riapre verso Fornara sul destro, il cross di Fornara al centro, la tocca Capitta, il pallone resta vivo in area di rigore, prova ad allontanarlo Farnesi, ma c'è Ciavatta, stop e cross, ancora pericoloso colpo di testa dall'altra parte, il pallone accomodato, non riesce a calciare poi il Gatteo, ci prova Fancellu! Miracolo da parte di Dilettuso che respinge a mano aperta la conclusione insidiosa della 10 del Gatteo. Minuto 34. Bussa anche la squadra di Andrea Parlani che prova a rispondere al vantaggio di Coppola. Baldini. Palla al piede. Anche il direttore di gara sulla sua strada. Allora sceglie di riaprire verso Monitini. Imbucata. Dilettuso l'attende lì. Giro palla con Grosso, Mileto e Dilettuso. Ora Capitta. A lei ha affidato sempre il lancio profondo. Stavolta così così. Per sua fortuna sbatte sul piede di Fancellu. E termina in fallo laterale. Primo cambio, costretta a uscire la numero 10 e dentro Magalotti, fuori Fancellu, dentro Magalotti. La prima mossa di mister Parlani per il Gatteo. Colpo di testa torna nella disponibilità dell'estremo difensore romanista. Lancio verso Grossi. Stop. Scannerizza l'azione, poi pallone al centro. Prova a servirlo di prima Conti. Viene intercettata la sua traiettoria. Dilettuso ancora ad attendere il pressing per poi bloccare il pallone. Qualche battibecco qui con l'avversaria che ha messo il piede in questa occasione. Si lotta a centrocampo, altra palla profonda, altro recapito di Mileto che rimanda a destinazione. Ottima la giocata di Conti che fa anche un sombrero a Fornara e si prende il fallo laterale.
37 sul cronometro. Ci sarà sicuramente qualcosa da recuperare per via del cooling break. Si continua per il vantaggio, c'era stato il tocco di mano di Angeli sullo stop di Conti. De Leonardis si sovrappone Falvella. Si prende il tempo per scrutare e capire bene la situazione. Poi parte il cross, non male di De Leonardis, nessuno però ad attaccare il secondo palo. E allora si perde sul fondo. Farnesi va a lottare. Poi il pallone alzato, intervento pericoloso questo della neo entrata Magalotti. Molto duro, gamba alta. È Capitta ad avere la peggio. Resta a terra, c'è bisogno dell'ingresso dello staff sanitario della Roma. E nel frattempo me ne approfitto per ringraziare il coordinatore giornalistico Salvatore Dragoni e la regia per le immagini di quest'oggi. E ne approfittano qui anche per dissetarsi nuovamente le ragazze in campo. Un caldo veramente forte, quello del centro sportivo Certosa. E adesso c'è a disposizione anche un calcio di punizione per la Roma. Una zona interessante. Vediamo se andranno a saltare le ragazze di Mister Lascaro. C'è Farnesi che ha già preso la rincorsa col mancino, ma anche Grossi da quelle parti. Spaventata Liquo, ne mette 4 in barriera. Fischia Vitiello. Parte Grossi sul muro. Ritrova però il pallone. La corsa di Grossi, altro cross. Prova in palleggio Coppola 2 volte. Poi di nuovo Grossi mette giù, occhio alla posizione. Grossi, pallone a rimorchio. Allontana il pericolo il Gatteo. Prova Centini a tenerla viva, ma deve fare un passo indietro. Grosso. 1-2 che si chiude. Sta giocando alla grande la squadra di casa. Qui fuori gioco però, segnalato dall'assistente. Pizzicata Giulia Grossi in fuori gioco. Siamo entrati negli ultimi 5 del primo tempo. Sempre 1-0, decide Alice Coppola. Capitta. Brava a passare davanti all'avversaria e a subire fallo. Una spinta di Capitan Angeli. Occhio a questa palla di Conti all'indietro. Di Lettuso restituisce alla 5. Apre il destro. Conti, pallone a metà strada, lo aspetta, alla fine arriva Magalotti prima. E premia la corsa di Baldini. Arriva Gallinari, anche Angeli che prova ad accentrarsi verso il centro. Qui c'è stato uno scontro, l'ultimo tocco sicuramente di Capitta perché è stato assegnato il calcio d'angolo, ma ancora a terra la 4.
E ancora intervento dello staff sanitario. Nel frattempo in grafica vedete l'app dell'LND che vi invito a scaricare. E adesso torniamo a seguire il calcio d'angolo perché si sta rialzando Capitta. Claro que sí, salud, salud. Una rica cervecita Heineken. Costretta a difendere in 10 la Roma. Lascia solo Leonardis in avanti. Parte il traversone in due a saltare, il pallone resta lì. Occhio, appoggio all'indietro, ma è un regalo per la corsa di Coppola che può scatenare la Roma. Viene anche De Leonardis incontro. Crea spazio la numero 9. Coppola lotta raddoppiata. Alla fine riconquista il Gatteo. La spinta regolare di Grossi a prendere spazio. Poi rientra. Ottima gestione. Coppola attaccata alle spalle. Regolare. Altro scippo e altro riconquisto del Gatteo. E poi il lancio nel vuoto di Alice Coppola. Facile controllo per Ciavatta che può portare su le sue compagne. Insieme a Paulinelli. Lancio ancora a disturbare e ancora funzionale qui il pressing di Farnesi che porta la bandierina, la numero 6 del Gatteo. Lancio profondo in fallo laterale, resta lì la Roma che vuole chiudere avanti questo primo tempo. 1 minuto e 20 più recupero. Grosso con le mani. Si muove Farnesi. È Grossi a ricevere il pallone, lo fa sfilare e poi lo rimanda in avanti Paulinelli. Angeli che si è spostata a sinistra insieme a Monetini, prova a sviluppare questa azione offensiva. Scivolata di Falvella a mettere una pezza e a far passare i secondi. Magalotti. Coppola la trova. Gioca lì vicino con Falvella. Capitta profondo il suo lancio. Facile gestione questa volta per Gatteo Mare che prova a far tornare a girare il pallone. È l'uscita dal basso che sta mancando oggi alla squadra di Andrea Parlani. Che con il pallone tra i piedi, sappiamo, sa fare calcio. È quello che sta cercando di limitare l'altro tecnico, quello giallorosso. Ottimo lavoro di Grosso, che poi prova il suggerimento per il movimento della numero 11 in verticale. Fallo laterale. Siamo entrati nel recupero. Ha già il fischietto in bocca il direttore di gara? No, soltanto per far battere la rimessa alla Roma. ...30 secondi oltre. Un rimbalzo, altro campanile alzato. C'è Grossi che mette il piede. Centini prova ad alimentare sulla corsa di Falvella. Vuole regalarsi un'ultima occasione nel primo tempo la Roma. Fornara. Lancio dove c'è Capitta che scorta la sfera fino a Dilettuso in uscita. Entriamo ora nel secondo di recupero. Coppola. A studiare lo scenario. Altro attacco falloso di buona massa. Altro calcio di punizione con il quale credo si concluderà il primo tempo. C'è Coppola sulla linea di centrocampo a parlare con
È proprio mister. Vediamo se andrà a occupare l'area. Addirittura 2 in barriere per Aliquo, siamo lontanissimi dalla porta. Centini sul pallone. Chiede di velocizzare il direttore di gara. Spiovente verso il secondo palo, la rimette al centro Mileto. Occhio a De Leonardis! Che chance questa per il 2-0 prima della fine del primo tempo. Cestina alto De Leonardis. Ha spostato l'attenzione con il lancio sulla torre di Mileto per poi riproporre sul secondo palo dove De Leonardis un po' scordinata è arrivata sul pallone. Stacca Mileto a lottare Angeli che reagisce sulla fascia sinistra. Questo finale di tempo. Fornara. Paulinelli. Verticale. Galli lotta, vince il rimpallo, finisce giù. Calcio di punizione conquistato dalla numero 27 del Gatteo Mare. Posizione super insidiosa e opportunità per provare a pareggiare prima del duplice fischio del signor Vitiello. Siamo nel quarto di recupero. Quattro in barriera per Dilettuso, pochi passi per Angeli. Rincorsa, parte Angeli, centrale e alto. E allora si chiude anche la prima frazione con il duplice fischio del signor Vitiello. Si va a riposo con la Roma in vantaggio 1-0, decide il gol di Alice Coppola. Durante l'intervallo proponiamo le interviste del presidente Attilio Nicolini del Gatteo a Mare e di Marco Palagiano della Roma Calcio Femminile. Con il presidente della Roma Calcio Femminile, Marco Palagiano, press parto obbligatoriamente chiedendogli di spendere 2 parole per il settore giovanile, per l'Under 17 nazionale che ha raggiunto un obiettivo importante e per la Juniores. Quanto credete in questo settore? Ma per quanto riguarda l'Under 17 sono diversi anni che per fortuna frequentiamo prima l'interregionale, gli ultimi 2 anni, compreso questo, siamo passati alla fase finale praticamente e quindi entrare nelle 16 migliori squadre d'Italia con l'Under 17 è un orgoglio per il lavoro svolto, chiaramente per la soddisfazione delle ragazze che possono mettersi in mostra e diciamo, mettere in pratica tutte le tecniche e le preparazioni psicologiche, fisiche per poter dare il meglio in campo. Ecco, al di là del risultato di oggi, che ormai è ininfluente per quello che riguarda la classifica, siete arrivati a un passo dai playoff, è stata comunque una stagione soddisfacente quella della Roma? Sì, lo scorso anno abbiamo fatto un secondo posto, l'altro anno il format era diverso, quindi la prima passava direttamente in Serie B. Quest'anno abbiamo lottato fino all'ultimo per guadagnarci un'opportunità e stare diciamo, nel giro delle prime 2 per fare i playoff. Non ce l'abbiamo fatta per un soffio o per merito sicuramente dei nostri avversari. Oggi ne incontriamo uno importante
che ha delle ottime possibilità, speriamo di vedere un'ottima gara. Chiaramente noi faremo il nostro e loro dovranno guadagnare sul campo quello che cercano. Se posso, le chiedo due parole su quella che sarà la Roma del futuro, la Roma del prossimo anno, se già state pensando a come sarà strutturata la stagione. Ma la Roma del prossimo anno sarà, fra virgolette, la solita Roma, cioè la Roma del 1965 esiste, fa calcio. Devo dire che la federazione si è mossa quest'anno in maniera molto positiva, c'è un rapporto con LND, il Dipartimento e in particolare col Presidente Abete molto costruttivo. Quest'anno abbiamo avviato le prime riforme, stanno dando dei buoni frutti. Diciamo che l'obiettivo è quello di rendere la Serie C un campionato appetibile per le ragazze che vogliono crescere, le ragazze che vogliono mettersi in mostra, e siamo ambiziosi di poter dare un contributo anche alle nazionali giovanili, perché in questo campionato, a differenza della Serie B, possono trovare spazio delle giovani di talento dove possono frequentare la prima squadra e partite molto competitive. Le squadre stanno crescendo, ognuna di loro si sta organizzando al meglio, è un percorso aperto, ripeto, l'appoggio c'è tutto, darà dei frutti, questo ne sono sicuro. Noi in particolare partecipiamo a tutto questo cercando di dare il meglio alle nostre ragazze soprattutto e ai nostri tecnici, anche qualificandoli e portando avanti tutti i discorsi del settore giovanile, scuola elite, e poi vediamo adesso anche Under 17 cosa farà. Juniores, siamo 3 volte campioni nazionali di seguito, andiamo al quarto obiettivo, vediamo cosa succede. In bocca al lupo, grazie Press. Grazie e buona giornata. Con il presidente del Gatteo a Mare, Attilio Nicolini. Press, avete costruito una squadra forte, una squadra vincente. Le chiedo, al di là del risultato di oggi, quanto è soddisfatto di questo percorso? Molto, moltissimo, come dicevo anche nell'intervista che abbiamo fatto a fine novembre, primi di dicembre, per noi è un campionato quest'anno che, diciamo così, abbiamo fatto sacrifici per fare anche, diciamo così, comportarci, fare bella figura. E le ragazze sono splendide, le ragazze è un bel gruppo, li ho viste questa settimana, anche se hanno un po' mollato, nel senso un allenamento un po' più leggero, però se ci credono per loro sarebbe una soddisfazione, non solo per loro, anche per me, per il Gatteo Mare soprattutto, e per un piccolo comune come Gatteo sarebbe meraviglioso riuscire almeno ad andare nei playoff. È chiaro che oggi venderemo carne alla nostra pelle, come si dice in gergo calcistico. Soddisfazione, sono molto soddisfatto perché abbiamo visto che il mercato che abbiamo fatto, diciamo che brutta parola, mercato, gli acquisti che abbiamo fatto nel pre-campionato sono stati azzeccati e questo ha poi comportato avere una classifica che oggi ci troviamo al secondo posto. È evidente che per strada abbiamo perso dei punti, come altre squadre che hanno perso anche loro dei punti. Il Nuovo Alba è una squadra molto forte, però bisogna ammetterlo che con noi le 2 partite di campionato sono andate sotto. Ecco, questo è dimostrazione che qualsiasi sia oggi il risultato, per noi la situazione è stata grande, le ragazze sono contentissime anche per il modo di lavorare, il modo come hanno trovato la società, tutto quanto. A loro non mi manca nulla, a me non mi manca nulla, perciò siamo contentissimi. Ecco, parlando di punti persi per strada, è stata proprio la Roma, l'altra squadra che, oltre al Celtic, che vi ha fermato in questo percorso, magari un senso in più di rivalsa per trasformare questo in un giorno di gioia. Beh, bravissimo, non l'ho voluto dire, ma in effetti la partita in casa che era il 90esimo, 92esimo, non mi ricordo neanche, potevamo accontentarci del pareggio, invece abbiamo cercato di vincere la partita e purtroppo la Roma ha portato a casa i 3 punti. Quello è stato una delle tappe, ma secondo me diciamo così, la sconfitta dolorosa in casa, soprattutto perché in trasferta noi siamo la squadra che ha fatto i miglior punti, è stata con la Reggiana, che eravamo in vantaggio e siamo stati raggiunti un po' da polli. Le ragazze l'hanno capito che hanno sbagliato, ragazze pure chi
partita insomma non è stata azzeccata. Però niente, è inutile recriminare, è inutile andare a cercare i punti persi perché anche le altre squadre poi i passi falsi li hanno fatti anche loro. La ringrazio, Prezzi, in bocca al lupo. Grazie a voi e soprattutto non ho detto buongiorno o buonasera o buon pomeriggio, l'importante è che oggi portiamo a casa i 3 punti.
È appena iniziato il secondo tempo di Roma Gatteo a Mare, ricordiamo il parziale 1-0 per il gol siglato da Alice Coppola che sta decidendo il match. Nel frattempo vi aggiorno con i risultati degli altri campi. Il Celtic Boys sta vincendo 1-0 contro Jesina femminile, mentre il Nuova Alba perde in casa 0-1 con il Chieti. Questo momento Nuova Alba prima, secondo Celtic Boys e Gatteo a Mare fuori dal discorso playoff. Si muovono le due panchine. E si ricomincia a giocare con Angeli a terra fuori dal campo. Grossi va in anticipo, ma il pallone resta rossoblu. Lo muove Ciavatta, poi cross al centro pericoloso di Lettuso, disturbata anche dall'attacco dell'avversaria. Finisce giù. Nessun fischio del signor Vitiello, che riparte con il pallone tra le braccia. È la numero 1. Lancio sulla corsa di Grossi. Ampie falcate, Grossi trova il tocco e poi è lei sfortunata l'ultima a ritoccare la sfera e quindi rinvio dal fondo per Aliquo e per il Gatteo a Mare. Colpo di testa. Altro campanile, va a lottare Coppola che riesce a svettare su Paulinelli e poi ad inseguire anche il pallone verso Aliquo che lo manda il più lontano possibile. Buono e comodo lo stop di Fornara. Perde il contrasto grosso, rimessa in favore del Gatteo a Mare. E rientra in campo Anita Angeli. Va a riprendere posizione Magalotti. Pallone di ritorno così così. Lo allontana Conti in fallo laterale. Movimento e spallata fallosa di Baldini sotto gli occhi del direttore di gara. Calcio di punizione per la Roma. Entriamo al quinto minuto della ripresa. Contrasto duro al centro del campo. Altro pallone profondo riproposto. Mette via Mileto. Anche il pallone diventa insidioso dall'altra parte. Duello corpo a corpo con l'appoggio di Baldini all'indietro. Poi prova l'uscita Falvella con anche Centini che prova ad inseguire Falvella. È l'ultimo a toccare fallo laterale. Monetini
Si propone ancora la numero 4, traversone bello di Monetini, la girata di Angeli, che si coordina molto bene e il pallone termina alto. Forse l'ha presa troppo bene qui, la numero 11. Di collo pieno. Si spegne laterale, lo stop di Magalotti. Ancora possesso per le padrone di casa. Falvella. Incontro Coppola. Sbaglia lo stop. Regala a Monetini l'opportunità con le mani. Buona massa. Sviluppa col centrale. Il lancio è facile, preda di Grosso. E poi se la va a riconquistare Angeli. Già battuta la rimessa. Il piede Conti, occhi a Grossi. Sovrapposizione della numero 3. Arriva come un treno, contrasto e pallone oltre la tribuna. Rimessa a Roma. Grosso. Cerca Grossi. Poi la conclusione di Farnesi. Non riesce a bloccare Aliquo. Allora ci pensa Monetini ad allontanare, ma resta viva la Roma. Coppola. Farnesi. Scivolata. Colpo di testa arriva ancora da Alice Coppola. Mette giù, sfida l'avversaria. Falvella in sovrapposizione. Coppola fa tutto lei. Coppola finisce giù la sua avversaria. Coppola, il pallone resta vivo lì per De Leonardis in area di rigore. Se lo accomoda De Leonardis, lo gira! Fuori di un soffio. Chiede la deviazione, lo ottiene. Calcio d'angolo. È partita alla grande la Roma, anche nella ripresa. Forse problemi per Monetini sulla sgasata di Coppola in precedenza. Si è rialzata. Grossi dalla bandierina. È uno schema. Battuta corta. Farnesi. La giocata verso il secondo palo. Coppola salva tutto Aliquo sulla linea e tiene vivo il Gatteammare. Super parata di Aliquo. E reattiva a tornare in piedi. L'ha vista all'ultimo arrivare Coppola. Altro cambio. Stavolta per la Roma. Fuori con la numero 4. Chiara Capitta. Tra gli applausi. E dentro con la maglia numero 13 Alessia Copia. Non cambia nulla a livello tattico. A fare coppia difensiva con Mileto che passa a destra e ovviamente Copia a sinistra. Angeli ripropone. Colpo di testa, il pallone resta lì, prova a calciare Magalotti. Ma il suo tiro parte basso, poi occhi all'inserimento, colpo di testa di Baldini che porta il match in parità al 10° minuto della ripresa.
Un tiro che sembrava innuoco, spiove davanti a Di Lettuso e arriva come un falco Baldini a mettere dentro l'1-1. Quarto gol. Ad allontanare Mileto con il la presidente della testa. Roma Calcio Femminile, Marco Palagiano. Press, parto obbligatoriamente chiedendogli di spendere 2 parole per il settore giovanile, per l'Under 17 nazionale. E c'è un cambio per il Gatteo a Mare. Prima di questa ripresa di gioco è uscita Galli, è entrata Plechero. 8 gol in campionato. Serve peso. E serve soprattutto buttarla dentro in questo momento, perché un punto non basta. Paulinelli alla battuta. La solita De Leonardis che resta lì a disturbare in avanti. Occhio allo spiovente ancora. Di Lettuso in 2 tempi. Mantiene la calma. E poi rilancia per la corsa di De Leonardis che va a sfidare Paulinelli. È passata De Leonardis, si trattengono entrambe. L'arbitro premia il difensore rosso-blu. Pronto un altro cambio per la Roma. Fuori Alice Coppola. E dentro Gallo. Eccolo il primo pallone della numero 15. Piede alto per Farnesi. Tiene il possesso la Roma. De Leonardis, stop orientato, poi la tiene, prova a servire Farnesi. Presa in controtempo. Provano a caricarsi le ragazze di mister Simone Lascaro. Bello il movimento di Grossi che poi non trova l'imbucata, non è precisa nell'imbucata. Attacco di Conti, falloso, lascia correre il direttore di gara. Ciavatta. Rientra con il tacco, poi si appoggia su Buonamassa. Arriva Copia che ripropone di testa. Grossi la tiene viva. Ancora Grossi, ultimo tocco di una maglia rosso-blu. E ancora un cambio. Fuori Conti. E dentro Giacobbi. Bella questa apertura senza guardare, dove arriva Falvella. Prova a scambiare, bello l'1-2, Falvella di punta, tocca dentro, contrasto che resta vivo per il Gatteo a Mare in una zona molto pericolosa. Baldini con tranquillità gestisce.
Plechero perde il duello. Allora Grossi si coordina, Grossi mastica la conclusione che si spegne sul fondo. Quarto d'ora della ripresa, 1-1 al centro sportivo Certosa. Ha pareggiato Giulia Baldini, che risponde al gol di Alice Coppola. Polinelli, lancio di Ciavatta in avanti, quasi scivola qui Plechero a lottare Giacobbi. Raddoppiata però. Bello qui l'1-2. Buona Massa, conduce e poi finisce col perderla. Sull'attacco di Centini, punizione per la Roma, che ha già battuto verso De Leonardis, che va a duellare con Monetini. Prova a passare la Roma, ci prova Giacobbi. Prende coraggio con il destro, pallone non termina distante. Aliqua al rinvio. Non resta in campo il pallone, la rimessa sarà giallo-rossa. Palvella. Movimento in avanti, va in chiusura, buona Massa e fa guadagnare metri alla Roma. Resta in appoggio Palvella, tutto di prima. Giacobbi, errore. E poi Campanile, Farnesi. Meglio il recupero che lo stop. Prova ad infilarsi Giacobbi, ma non si passa. Buona Massa. Allarga a destra per la corsa del Gatteo Mare. Angeli sposta all'ultimo e manda a vuoto l'avversaria. Sviluppa Fornara. Cross teso al centro. Colpo di testa ad allontanare Di Copia. È entrata subito bene nel match. Grossi guadagna punizione. Giacobbi a lottare, si accentra e calcia verso la porta. La conclusione alta di Gallo. La profonda Liquo. Svetta Mileto. Gallo lavora con la testa, poi arriva Falvella. Non è suo l'ultimo tocco, ma è di Fornara che si lamenta con l'assistente. Va Falvella. Incontro su Giacobbi. Però se l'allunga troppo il pallone rotola lungo la linea di fondo. Altro rinvio per Aliquo. Stavolta sceglie di giocarla corta. Pallone alzato per la corsa di Angeli. Fa buona guardia. Ancora Grosso. Resta a terra una giocatrice in maglia bianca. La Roma continua a sviluppare, colpo di testa, adesso è il direttore di gara a fermare il gioco.
serve l'intervento dello staff. No te olvides que este 1 de mayo vamos a estar festejando el Día del Trabajador con artistas, con todo. E il direttore di gara restituisce il pallone al Gatteo, a Mare. Monetini arriva in corsa sul cross, si coordina e gira il palo a salvare la Roma. Grandissima conclusione da parte di Plechero, che ha girato di mancino. Sembrava innocuo quel tiro che arriva lento verso la porta. La deviazione è terminata sul fondo. Calcio d'angolo in favore del Gatteo, che prepara il solito treno. Cross nel cuore dell'area, colpo di testa! È passata la squadra di Andrea Parlani. La rimonta del Gatteo, che adesso crede nei playoff, ma deve difendere il risultato per altri 22 minuti più recupero. Cambia la Roma. Fuori De Leonardis. E dentro Dal Lago. Che ha fatto male alle rossoblù nella gara d'andata. Subito lancio verso Falvella, che mette giù. Dal Lago a lottare. Riesce a sporcare la sfera. Poi arriva il fallo fischiato su Magalotti. Punizione Roma, la chiede Farnesi. A battere il capitano. Lì vicino anche Giacobbi. Pronta al cross che arriva sul secondo palo, altro stacco sul fondo, credo di Grossi, se non ho visto male. Probabilmente l'ha vista all'ultimo. Aliquo apre il piattone. A proteggere Plechero, che poi si fa soffiare il pallone. Monetini. C'è fallo però. Commesso da Baldini. Aveva lasciato continuare il direttore di gara. È arrivato con qualche secondo di ritardo il fischio. E allora salgono di nuovo le torri. Dentro Mileto, dentro Copia. Per la Roma.
Farnesi calcia ancora molto bene nel cuore dell'area, pallone respinto. Centini prova a puntare, raddoppiata anche lei, finisce col perderla. Allora Baldini prova a sviluppare il contropiede, palla larga da destra, si muove sulla verticale Plechero in fuorigioco probabilmente, ma blocca di Lettuso. Magalotti protagonista con il gol del 2-1, prova a mettere il piede, anche un po' pericoloso l'intervento. Farnesi va via con una ruleta stesa a terra da Fornara, punizione. Ancora nessun cartellino estratto. Gara non troppo cattiva fino a questo punto di vista. Pronta a battere Farnesi. Vediamo se la mette profonda sul secondo palo come le due precedenti. C'è Dallago che si muove tutta sola. Invece la battuta è bassa. Si propone ancora la 7. Traversone. Magalotti a svettare. Arriva prima. Poi Plechero, ottima la sponda. Fa correre Baldini, scivolata. Fuori tempo. Poi Baldini, bello l'intervento di Giacobbi che ribalta la situazione. Giacobbi. Non al centro verso Gallo. Arriva Grossi. In anticipo. Ma se l'allunga troppo e allora Liquo con tutta tranquillità per far correre i secondi. Tocca Bonamassa verso il suo tecnico. Altro rilancio all'esterno del campo e altra rimessa laterale. Occhio perché c'è una calciatrice rosso-blu a terra. Tra l'altro cooling break quando siamo al minuto 73. Adesso va l'assistente a vedere le condizioni. Si alza anche un vento forte al centro sportivo Certosa. C'è bisogno dell'intervento dello staff medico, è andato direttamente mister Parlani. Io intanto vi ricordo di scaricare l'app Play della Lega Nazionale Dilettanti con risultati, classifiche e news sul mondo dilettantistico. Problemi di crampi probabilmente o di una botta, si è accasciata. Sì, avevamo pensato potesse anche essere un problema di caldo. Per Giulia Baldini, mette lo spray sulle caviglie. Caviglia destra, problema alla caviglia destra. Autrice tra l'altro del gol del pareggio che ha rimesso in gara il Gatteo. Se ne approfitta anche per fare un time out e per sistemare le sue ragazze in campo Andrea Parlani. Un quarto d'ora più recupero decisivo per la stagione.
del Gatteo. Angeli, attaccata alle spalle, deve passare su buona massa, sventaglia Magalotti, gira di prima e c'è Di Lettuso lì su quel pallone, disturbato anche da Plechero in maniera fallosa. Giacobbi, il piede di Monetini ad allontanare il pericolo. Farnese, bella la girata di Farnesi sulla sinistra, adesso si ripropone la numero 7, ma c'è l'errore di Grosso nel restituirgli la sfera. Fa scivolare via Copia. Di Lettuso, avete giù lì vicino Mileto, alza la traiettoria, Giacobbi, stop, poi duella, lotta, riconquista senza fallo, può partire Baldini che guida l'attacco. Baldini inseguita da 3 maglie bianche, deve trovare luce in quella porzione di campo, fa la cosa migliore, si fa sporcare il pallone e guadagna calcio d'angolo. Alza il braccio Angeli, la rincorsa e il cross, l'appoggio all'indietro, Fornara, calcia deviazione e 3-1 Gatteo che forse mette il punto esclamativo nella questione playoff. Ha segnato Fornara, primo gol in campionato per la numero 15, che va a esultare sotto la panchina di mister Parlani, che non riesce a... Conclusione secca della 15 sull'appoggio di Magalotti e il Gatteo allunga. Fuori Grosso, dentro Bortolini. È l'ultima mossa della Roma. Falvella, vediamo che finale ci dobbiamo aspettare da questo match. Magalotti guida un'altra ripartenza delle rossoblù, si muove Pelechero, il pallone per Angeli, 1 metro per volta. Monetini, Angeli sulla verticale, Monetini calcia con il destro, doppio rimbalzo e poi Di Lettuso blocca e rilancia velocemente. Bortolini, prima corsa a disturbare Ciavatta, poi l'appoggio, si ripropone ancora Bortolini, accompagnata fuori, ultimo tocco e di Ciavatta, secondo il direttore di gara, quindi corner per la Roma. Ed eccole che arrivano puntuali Mileto e Copia a saltare. Anche Farnesi va ad occupare l'area. Secondo palo sempre per Dallago. Indisturbata, mai marcata. Rossa è proprio lì perso Dallago. Altra deviazione, altro corner. La rincorsa, ecco i movimenti in area, il grande mucchio, la persona è sempre sul secondo palo, l'aspetta Grossi,
Il pallone non gli arriva alla numero 11. Poi scontro, fallo e altra punizione per la Roma che lei sta lì. Nel frattempo il Nuova Alba ha pareggiato in casa contro il Chieti, gol dell'1-1. Quindi a questo punto Gatteo e Nuova Alba a pari punti con 48 lunghezze a testa, 47 per il Celtic Boys. Può veramente succedere di tutto. Sul pallone Grossi. Ora spiovente verso il secondo palo. Altra deviazione, si resta lì. Nuovo corner, 3 di fila. Ora cross, ancora colpo di testa, ancora deviazione. Forcing finale della Roma. Grossi alla battuta. Farnetti attacca il primo palo. In 3 sul secondo. La palla è corta, messa fuori. Arriva veloce. Giacobbi forte! Giacobbi forte! Non è finita! 2-3. Golasso! Ha provato a volare a liquo. Adesso lo rivedremo con replay. Per come è partito, probabilmente imprendibile. Minuto 83. 7 più recupero. Ancora la Roma in avanti. Dallago insegue la sfera, prova a toccarla. È lei l'ultima. Rimessa rosso-blu, rimessa Gatteo, che deve stringere i denti. Perché il pareggio in questo momento la condannerebbe al terzo posto. Pallone che arriva addirittura qui in tribuna e poi risbuca in campo. Falvella. Si muove dal lago, profonda. Il colpo di testa da parte di Monetini che rispedisce qualche metro indietro la Roma. Poi l'anticipo di Mileto, altro fallo laterale. Dal lago in anticipo, ma è l'ultima a toccare ancora una volta. Chiede di velocizzare le operazioni il direttore di gara. Petto, poi Falvella a duellare, Baldini scappa via, Giacobbe si mette davanti. Come è entrata in campo la numero 14. Grossi a dar fastidio. Ancora Giacobbi. La rincorsa di Dallago che la tiene viva. Colpo di testa, Dallago se la porta in avanti con il petto. Mette fuori Magalotti. Rimessa a Roma. Zona tre quarti. Gallo, cross respinto. Rimessa. Doppia torre e poi anche Angeli a mandarla laterale. Plechero contro Centini che mantiene la posizione e subisce anche la spinta. Cinque alla fine.
batte Farnesi, Grossi stoppa e calcia di controbalzo, altra deviazione, ennesimo corner della Roma. Che può far male con le palle inattive. Il destro dei Grossi a rientrare. Solito mucchio, 7 maglie bianche. Sì, 6, il pallone sfila lungo tutta l'area, non lo tocca nessuno, e allora rinvio per Aliquo. E fiato, respiro per il Gatteo che deve stringere i denti. Attaccata fallosamente alle spalle Baldini, messo bene il corpo qui tra Falvella e Giacobbi. Adesso è il Gatteo che ci tiene a far passare i secondi. Monetini, Mileto arriva prima, Giacobbi vuole il rimpallo, lo ottiene. Duello delle due nuove entrate, entrambe a segno, entrambe che hanno messo la loro firma in questa partita, in questo ultimo atto del girone C di Serie C femminile. Ok, il rimbalzo qui di Lettuso, il pallone va verso la porta, non lo tocca nessuno, e allora 4-2, e allora sì, punto esclamativo per il Gatteo Amare. Non so se autogol oppure l'ha messa dentro. L'ultimo tocco è stato di Plechero, ma l'abbraccio delle rossoblù vale più di un'assegnazione del gol, vale più di tutto, perché vale i playoff. Pasticcio difensivo della Roma con la sfera che ha rallentato dopo il rimbalzo e ha messo in difficoltà di Lettuso, diventata velenosa. E adesso 4-2. Continua a chiedere concentrazione mister Parlani. Siamo entrati nell'89esimo minuto. Gol di Giacobbi che aveva ridato vita al finale. Adesso sembra una montagna impossibile da scalare, recuperare 2 gol nel recupero. Anche perché continua ad attaccare il Gatteo. Angeli. In appoggio Ciavatta. La soffia Giacobbi. E poi sviluppa su Grossi. Aspetta il movimento di Gallo. Da quest'altra parte c'è Falvella tutta sola. Messa giù. La numero 15. Punizione per la Roma. ...50 secondi poi il recupero. Farnesi, bello lo spiovente in 2 tempi, Aliquo, forse anche disturbata dal sole, ora Crampi, il pallone messo fuori, direttamente da Aliquo. Il direttore dice che farà recuperare tutto.
Allora, il recupero, se non ho visto male, credo sia stato di 4 minuti, ma ovviamente si ripartirà da quando riprenderà il gioco. Fuori la numero 11, Angeli. E dentro la 17. Anzi, perdono, la 77 De Carli. E poi fuori anche Fornara. E dentro Veronese. Si ricomincia adesso, minuto 91 e 30. Proprio De Carli a staccare, a toccare il suo primo pallone. Grossi in appoggio, la perde Farnesi. E allora De Carli sulla corsa di Plechero, che ha messo in difficoltà la difesa romanista in questo secondo tempo. Plechero in appoggio, Baldini piazza! Meraviglia! Meraviglia di Giulio Baldini, 5-2 del Gatteo Mare. Ancora un ottimo lavoro sulla profondità di Plechero, pallone a rimorchio all'indietro, si coordina e piazza. Prova a volare di Lettuso ma non può arrivare controtempo sul pallone. 5-2 Gatteo. E allora playoff per la squadra di Andrea Parlani. Adesso si può dire, al di là dei risultati sugli altri campi, i 3 punti garantivano e garantiscono i playoff per provare ad agguantare la Serie B femminile. Guadagna punizione Baldini. Lascia scorrere Mileto. Si tiene il fallo laterale. In avanti su dal lago. Protegge la posizione Monetini e poi spazza il più lontano possibile. Prova lo scambio, ancora Monetini. La va a tenere alla bandierina. Ottiene il fallo laterale, la numero 4. Incontro Magalotti, autrice del 2-1. Prova a scappare via. Il pallone allontanato, di nuovo in fallo laterale. Ultimi secondi della regular season. Ha recuperato Giacobbi. Vediamo se si regala l'ultima gioia alla Roma. Giacobbi, pallone teso al centro. Grossi riesce a toccarlo. Va a disturbare, non ci arriva Monetini. Fallo laterale per la Roma. Giacobbi lotta. Guadagna punizione.
Traversone teso, forte, la tocca! In qualche modo copia, ma alza di pochissimo la traiettoria. Sfortunata qui la numero 13 che aveva preso benissimo il tempo per arrivare su quel pallone. Siamo al 97esimo. A svettare Farnesi. Ciabatta con la rimessa. Incontro dei Carli. Esce zona sua compagna. Lo stop da parte di Gallo, che poi va a inseguire la sfera. Accompagna Baldini. Triplice fischio. Il Gatteo a Mare riesce nell'impresa di battere la Roma e qualificarsi di diritto ai playoff di Serie C femminile. Una Roma che ha fatto un'ottima partita comunque nel primo tempo, sicuramente qualcosina in più del Gatteo a Mare, ma poi la squadra di Andrea Parlani ha messo il cuore, ha messo tutto e è riuscita a portare a casa un traguardo importantissimo. Adesso vi lascio con le interviste post partita.
Col Chiara Farnesi, il capitano della Roma Calcio Femminile, oggi è stata una partita che nel primo tempo avete gestito molto bene, avete annullato il gioco della squadra avversaria e si è visto. Poi nella ripresa voglio chiedere a te che cosa è successo? Non siamo state abbastanza attente e preparate nel mantenere il risultato. Abbiamo subito 5 tiri, 5 gol e ci è mancata la voglia di non prendere gol. Il mister ci teneva tanto, ho visto che anche voi, perché al gol di Giacobbi sembrava essersi completamente ribaltata la partita, stavate premendo 5 calci d'angoli consecutivi e poi al finale purtroppo ha premiato le vostre avversarie. Ti chiedo un resoconto sulla stagione, se sei soddisfatta del lavoro di squadra. Io riprendo il discorso che hai fatto tu sulla partita, noi ci abbiamo creduto fino all'ultimo, ci abbiamo creduto anche oggi, anche quando ormai sapevamo che saremmo arrivati ai quarti, non abbiamo mollato. Quindi sono orgogliosa della mia squadra, della società, del mister e ripartiamo da qui, non molliamo. Ok Chiara, grazie. Grazie. Ciao. Alessandro, piacere. Vado. Allora, siamo anche con la capitana del Gatteo a Mare, Anita Angeli. Anita, che soddisfazione è in questo momento? Dalle tu le parole. Io in questo momento non ho parole, ancora lo devo tenere, non so neanche come si fa. Tengo io. Non ho le parole, veramente un'emozione indescrivibile. Inizio anno sapevamo che il potenziale c'era, però l'anno è lungo e sapevamo che oggi venivamo qua a giocare una partita difficilissima. Loro sono una squadra veramente completa sotto ogni reparto e veramente bisogna fargli i complimenti. E per noi era importantissimo portare a casa questo risultato. Non ci doveva interessare i risultati degli altri campi e siamo state brave fino all'ultimo a mantenere la concentrazione e portare a casa il risultato, e ancora sinceramente non ho realizzato, forse realizzerò quando andrò in campo con le mie compagne a festeggiare. Senti Anita, come ho detto a Chiara, a livello tattico la Roma ha fatto un primo tempo molto importante, vi è venuta a prendere uomo su uomo, donna su donna anzi. E voglio chiederti cosa è cambiato nella ripresa, cosa vi ha detto il mister per caricarvi, per andarvi a prendere questo playoff tanto sperato. Ma appunto, come ho detto, è cambiata la testa, noi sapevamo che dovevamo assolutamente fare risultato e dovevamo andarle a cercare di prendere altre e non farle passare dal centrocampo, perché loro erano delle ragazze veramente brave a gestire la palla e quindi è cambiata veramente la testa tra primo e secondo tempo. Noi dovevamo portare a casa la partita e volevamo non solo arrivare ai playoff ma arrivare prima, quindi quello era il nostro obiettivo, dovevamo vincere. E allora in bocca al lupo per questi playoff, a voi. Grazie mille, arrivederci a voi. E allora io vi saluto e vi rimando ai prossimi appuntamenti della Lega Nazionale Dilettanti. Ciao da Alessandro Brizzi.